Ciao e come sempre benvenuto, ricordati se non l'hai ancora fatto di iscriverti al mio canale. Oggi ti voglio parlare di bruxismo e di clenching, due problematiche che sono veramente sempre più comuni e di cui a volte non ce ne accorgiamo. Il bruxismo è quel tipo di forma di digrignamento dei denti, quindi lo scorrimento di un'arcata sull'altra, mentre il clenching è una forma di serramento, ovvero quando si sta troppo spesso con i denti stretti. Queste due problematiche possono portare a mal di testa, a click a livello mandibolare e anche spesso a dei blocchi proprio dell'articolazione temporomandibolare. Possono essere tra le cause di acufeni, ovvero i fischi all'orecchio, possono essere anche causa di dolore, di forti dolori a livello cervicale. Queste due problematiche sono considerate sostanzialmente psicosomatiche e dipendono quindi in grandissima parte dallo stress, dai livelli di stress. Lo stress è fondamentale per il nostro organismo, grazie allo stress siamo sopravvissuti negli anni e nei millenni, ma quando c'è troppo stress, quando i livelli di stress sono troppo elevati, non riusciamo a scaricarli, a sopportarli, ecco che si possono instaurare delle alterazioni o delle patologie. In questo caso, ecco che magari andiamo a digrignare i denti, a strofinarli, questo può avvenire durante il giorno o di notte, molto più spesso, oppure andiamo a serrarli, quindi a stringerli fortissimo anche quando dovremmo essere in una situazione rilassata, e quando siamo rilassati i denti dovrebbero avere un piccolo spazio tra di loro. Molto spesso, proprio a causa di un bruxismo, maggiormente a causa di un serramento, abbiamo questi muscoli dell'apparato masticatore che vanno a irrigidirsi, accumulano una grossissima tensione, in particolare il muscolo massetere ed il muscolo temporale, e quindi si può sviluppare anche un mal di testa, oltre a una fortissima rigidità della cervicale, in particolare del tratto più alto del rachide cervicale. A livello osteopatico si può intervenire in maniera veramente molto selettiva e ottenendo dei buonissimi risultati. Personalmente consiglio sempre una collaborazione con un dentista, con un odontoiatra, per valutare se sia o meno il caso l'utilizzo di un'apparecchiatura che può essere un attivatore, può essere un bite, e molto spesso osteopatia più collaborazione con dentista odontoiatra porta a dei risultati molto maggiori, ma soprattutto duraturi nel tempo, e evita anche l'instaurarsi di una problematica che nel tempo può rivelarsi molto comune, che è il non riuscire ad aprire troppo la bocca. La normalità direbbe 3 dita tra le due arcate, diverse persone non ci riescono, anzi provaci, se non ci riesci vuol dire che hai una grossa tensione a livello dell'articolazione temporomandibolare, e questo può portare anche a dei blocchi a livello di questa articolazione che ti assicuro non sono piacevoli. In alcuni casi un'altra collaborazione importante è con uno psicologo, soprattutto se le cause sono molto più psicologiche, anche emotive, e questo ti assicuro che porterà anche a degli ottimi risultati. Quindi stimolo sempre la collaborazione tra i professionisti. In questo caso, essendo due problematiche psicosomatiche, quindi legate a una sfera che è la psiche, all'altra che è la parte fisica, il corpo, il nostro organismo, osteopatia più odontoiatra, dentista ed eventualmente anche psicologo, è veramente una collaborazione che porta a dei risultati ottimali. Come sempre, se ti è piaciuto il video lascia un like, condividi, commenta, perché mi fa sempre molto piacere ricevere dei commenti anche su delle cose su cui non sei d'accordo, quindi iscriviti al mio canale. Alla prossima, mi raccomando, non serrò i denti!